si un attimo la iz8 delta florida oscar iz8 dfo 59 in parma e 70 ciao dfo le prossime qura z delta lima quebec delta lima quebec scusa non ho preso il prefisso avanti delta lima quebec 4 delta lima quebec cazzo 10 italia zelanda 4 diciamo dai delta lima quebec 59 in parma il z4 delta lima quebec quescelle l'uniforme l'uniforme l'università scusa benissimo l'uniforme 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.